Saluto da Full Tamer Pesca Santerno Alto bellissimo e ci sono dei gran svigli per terra non so se lo vedete questo aspetta eccolo lì guarda che ombra Cavedanassi interessante e si vola ragazzi a Tencara sul Sant'Eno Alto e tac Castel del Rio non si sbaglia full timer pesca